Un amore tutto rateo, signori ben ritrovati, guardate che braghe che c'ho Che schifo, non c'è neanche il culo, mi spiaccicano il culo, no, le cambiamo subito perché sono inguardabili Sono inguardabili, via Mi sono preparato qualche nuova classe C'è la false flag con la K12, però una versione che ho trovato in una cassa È un po' più di, boh, qualcosa in più Poi ci ho messo mira rapida, silenziatore, useremo questa in questa puntata Se no c'ho la delicata per il veterano, questo shot ragazzi Se giocata veterano con quest'anno veramente fa la raffica da tre ma se sfiori uno è morto No, è già cominciata, false flag, via Bene, cominciamo malissimo, cominciamo malissimo Ma quanto siamo? 0 a 13? No, vabbè, no, allora signori A voi che il nostro obiettivo è il rateo Qua Mamma mia che fail Mamma mia che fail Non mi trovo E che culo Via, via Guardalo Che schifo che fai Via, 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 via Dove sei? Metti fuori il nasino Questo qua praticamente Eccolo qua Dammelo questo Perfetto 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 Questo qua praticamente è un radar portatile Non Non dura un cavolo Però una minima mano te la dà No Che sfiga Oh Buono, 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 buono Via, via, scappiamo Merda Sono tutti Merda Ma che palle Tutte le volte che guardo da una parte Arrivando da una parte Un posto Quindi Succa Un bal C'era un bal Ragazzi Dove cazzo siete? Di solito qua C'è il mondo A camperare Uh, c'è uno Strano che È là Se in fondo la mappa Camperà come una merda Eh? Dammi un'arma Niente, questo combatte senza armi Lui va in guerra Con le parolacce Si difende con le parolacce Porca puttana Ma dove cazzo? Ecco Mamma mia Fammelo nitmarker Se ci riesci Scappiamo Ma dai Oh No È tornato su quello che mi faceva Il mille nitmarker Pezzo di culo Dai sali Cristo Santissimo Oh Stiamo perdendo Che mira che c'ho Mamma mia Eh Mamma mia La mira Fortuna che sei Di una Nabana Ecco beh Arrivato Ma ci sta Se l'avessi ucciso La prima raffica Non Ah Tipo così Non mi sarei dovuto Subire una morte Indegna Mi piace questa mappa Mi piace Mi piace perché almeno Si riesce a trovare Qualche Zona un po' Al chiuso Da controllare Ci sono dei Ci sono dei Cadaveri Siamo su delle armi Così a random Lui dormiva Io sto dormendo Lui dorme più di me Tu devi morire Urco cane Come si sente la differenza Però Senza il Silenziatore Quanto danno Incredibile Dove diavolo siete Dai No Dai Ma non è possibile Questa Avevi anche Il silenziatore Non è possibile È improbabile Come cosa Uh Eh no Adesso muore Però Eh da dietro Va bene Oh è anche Guarda questo Pezzo di culo Ah No Ma com'è possibile Com'è possibile Com'è possibile Fa vedere Non ho guardato Il punteggio 18 12 Beh siamo Migliorati Dai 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 Ce ne spariamo Un altro Un altro Un altro Dov'è Dov'è Questo Via Tutti contro tutti Eh baby Baby Sì C'è la mamma zoppa Ma come cacchio è Vai a cagare Scemo Ho paura Io vado via No No però Sono un coglione Primo Sono un coglione Ok Poi dopo C'è tutto il resto Però primo Sono un coglione Perché Perdo un sacco Di tempo Sto lì a girare A fare il coglione Con dei mongoli E poi dopo Mi incarto Oddio Ma questo è Cioè Io sono scemo Questo è È la versione Demente di me Semplicemente Boh Però tutti Oh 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 Mamma mia Adesso lo aspettiamo Mi dispiace ragazzi Non lo aspettiamo E mi ammazza lui Mi ammazza lui Mi ha fatto anche L'hit marker Doppio Che devo ancora capire Se fa riferimento Alla testa Dovrebbe essere Il colpo in testa E mi ha ammazzato lui Bombardamento Nemico in arrivo Mamma mia Bombardamento Via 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 Ma perché Perché Ragazzi Perché No No Ma che palle Che palle Giuro Niente Niente C'era uno sopra Ma me ne fotto Perché Crepi Porca troia Oh Quanto cazzo è Che sei duro Pinghiamo Tutti là Che paura Ho visto Mamma mia Ho visto Quel cavolo di omino Lì disegnato Mi sono cagato sotto Da dietro Da dietro Io mi fermo un secondo Per cercare di Di riordinare le idee Warboard nemico in volo Anche Poi io vado qua A parte che ragazzi Queste mappe sono difficili Puoi se Se non le conosce Mena dito Eh oh Eh oh Ci ho messo 20 anni A raggiungerti E spararti Cioè, potete giocare meglio anche tu Vent'anni ci ho messo Vent'anni, arrivederle, grazie Madonna, con sto warbord sono tutti... Oh, è andato via di già? Arrivederlo Guardalo Cioè, però veramente, ragazzi Cioè, non è morto Andateve l'affanculo, va Andateve l'affanculo Tutti, tutti Vabbè, così, a random Questi scleri Chi è che spara? Oddio, io ce n'ho un altro Scappa No, no Allora, ragazzi, abbiamo l'UAV Giochiamocelo bene Quanto stiamo? 10-6 Siamo comunque al di fondo del nostro volato Ma non di troppo Non di troppo Comunque ho fatto, cioè Partita di merda Dove sei? Perché mi insegna che sei qui e non ci sei? Dove siete tutti? Uno è là Porca puttana Utilizzato bene l'UAV Complimenti Mamma mia che mira che c'ho Quando sminchio così Veramente sono da schiaffoni Schiaff Chi è? Oh no, sono passato da Dai, ma dove siete? Fuori Quando sono dentro Loro van fuori Madonna Santa Sì, bravo Sono bravo io Io conosco benissimo le mappe Mi arrampico dove non posso Dove non posso Madonna Madonna Santa Buona Buona questa giocata Ottima Fortuna che le granate fanno sboccare in questo gioco Se no Sarai morto mille volte Siamo 14 Guardalo Guardalo che non capisce niente Diventa invisibile lui E poi non vede gli altri No, andatevi un affanculo Sono entrato in rage Sono in rage Dai, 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 dai Che forse ce la facciamo Merda Come ha fatto ad andarla su? Voglio venire anch'io No, coglione Mi stavo abbassando Dai, dai, dai Che mi finisce Dove sei? C'è uno là in fondo da solo Voglio lui Stiamo perdendo Mamma mia che mira che c'ho Sarei da incarcerare Veramente Dovrebbero mettermi dentro Quando faccio quelle giocate qua Dai, pingamelo Chi è che ha usato Lezzo Qualcuno ha usato Legzo Il lezzo Io vado di qua Perché ho sempre paura E sono fuori E sono tutti fuori Mamma mia Carica Bravo Che carichi Rapido Mi piaci Dai Beccalo Madonna Mi metto le gambe Gli ho sparato Cristo Sono un coglione 19-9 Ci siamo ragazzi Ci siamo Non devo far cazzate Ci siamo Ci siamo Ci siamo 29 No 20-10 Cazzo Siamo al limite Siamo al limite No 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 Porca puttana No No Signori No Se l'avessi avuto Il lez Se l'avessi avrebbe morto Lui Ce l'avremmo fatta Cosa faceva Quello lì Stava guidando Cioè Ma si metti a guidare Il drone In piedi Come un coglione 20-11 Ragazzi Per una kill Non ci siamo riusciti No No Mio Dio No Comunque sono Conte Da 1.82 Porca puttana Sono contento Perché almeno Sono migliorato Un po' Ok signori Visco la lobby Perché non ce la faccio più L'importante Quando siamo al limite E uscire E basta Non giocare più È andata comunque Abbastanza bene Dai Il prossimo appuntamento Con un amore di rate Noi ci siamo vicini Ci siamo vicini Adesso magari vediamo Se fare un'altra modalità Però Mi diverto Sono tutti contro tutti Io vi saluto Vi ringrazio Come al solito Mi raccomando Commentate Fatemi sapere E Ah una cosa Fatemi sapere Sono andato a vedere American Sniper Fatemi sapere Cosa ne pensate voi Perché io Sinceramente Sono rimasto un po' deluso Ne parleremo in un prossimo video Ci vediamo alla prossima Ciao a tutti E grazie Ciao a tutti Ciao a tutti